Eravamo rimasti. Zuleika si volta, non era mai rimasta sola in vita sua, mai. Che le dirà cosa deve. Scusate. Chi le dirà cosa deve o non deve fare? Chi la rimprovererà se farà male qualcosa? Chi la difenderà dagli uomini dell'Orda Rossa? Chi le darà da mangiare? E se la vampira si fosse sbagliata? Se era destinata a restarci con l'odiata nuora in casa sua e non con il figlio prediletto. Ai Allah, perché succede tutto questo? Il canto li coglie di sorpresa come una folata di vento. Fino a poco prima avevano nelle orecchie solo il fruscio lamentoso delle lame della slitta, adesso con la voce nuova, decisa. Bella, profonda, persa nel bosco. È una canzone russa, una melodia sconosciuta. Zuleika vorrebbe ascoltare, ma Mortaza sembra preoccupato che fosse assando gas. Nessuno verrà a salvarci, né Dio, né lo zar, né un eroe. Solo con le nostre mani otterremo la liberazione. Zuleika lo capisce, russo. E capisci che in quella canzone ci sono parole buone come libertà e salvezza. Nascondi i badili, le ordina Mortaz a denti stretti. Zuleika li avvolge in tutta fretta nei sacchi e li copre con le sottane. Sandungas tratterà la svelta, ma non abbastanza. Si adegua alla falcata del suo puledro e la voce si avvicina, li raggiunge. Decisi per scrollarci il gioco e per riavere quanto ci appartiene. Soffiamo nella forgia e con destrezza, finché è caldo il ferro batteremo. Chi canta deve essere uno che fatica, decide Zuleika, un fabbro o un forgiatore. Ed è chiaro che avanza dietro di loro per quello stesso sentiero. E che fra poco farà capolino fra gli alberi. Quanti anni avrà? Deve essere giovane, pensa Zuleika. E ha una voce forte, piena di speranza. E lo scontro finale, quello decisivo, l'internazionale desterà l'umanità. Lontano fra gli alberi, sagome scure, tremule e veloci. Finalmente sul sentiero spunta un piccolo drappello a cavallo. In testa a tutti c'è un uomo, portamento deciso, schiena dritta, non è un fabbro né un forgiatore, si capisce, è un soldato. Da più vicino si distinguono le mostrine verdi sul cappotto militare grigio in testa, il berretto a punta con la stella. Vede l'Orda Rossa, insomma. Ed è di quello che canta. Il diritto alla terra è solo nostro, dei lavoratori, della grande armata internazionale. Sloggiare dovranno gli altri, parassiti che non vogliono lavorare. All'aria ha dato una vista d'aquila, nella luce vivida del sole, Zuleika distingue perfettamente il viso stranamente liscio del soldato dell'Orda Rossa. Non ha né barba come una donna, non ha né barba. Merda. Scusate. Non ha baffi né barba come una donna. Sotto la visiera gli occhi sembrano scuri, mentre i denti, dritti e bianchi, appaiono fatti di zucchero.
E quando il tuono scoppierà su quel branco di cani aguzzini, però il sole brillerà nel fuoco dei suoi raggi. È vicinissimo ormai, strizza gli occhi per il sole, dagli angoli le rughe corrono giù fino sotto le lunghe orecchie di panno della Budenovka. Sorride Zuleika senza alcuna vergogna, lei abbassa lo sguardo come tenuta a fare ogni donna sposata e affonda il mento nelle pieghe dello scià.